Ciao amici, ben ritrovati. Oggi andiamo a vedere come realizzare questo bellissimo girasole e poi andremo a fare un bel mazzetto molto carino da poter regalare alle persone che volete bene. Questo mazzetto è molto bello perché naturalmente non appassirà mai, quindi è bello da tenere sempre. Porta allegria, è bello il girasole, dà quel senso di felicità e spero che vi possa piacere. Andiamo a vedere come l'ho realizzato. Per realizzare il girasole inizio dalla parte centrale del fiore e vado ad utilizzare un uncinetto da 3 mm. Prendo il filato marrone chiaro e vado a fare un anello magico di 6 maglie. Stringo l'anello e faccio un aumento in ogni maglia, saranno 12 maglie lavorate. Una maglia e un aumento per tutto il giro saranno 18 maglie basse. Ogni 2 maglie facciamo un aumento e saranno 24 maglie basse. Ogni 3 maglie facciamo un aumento e saranno 30 maglie basse. Ora dobbiamo andare a lavorare in costa dietro, invece di prendere la maglia così normalmente la andiamo a prendere solo in questo modo qui, prendiamo solo la parte di dietro della maglia e lavoriamo ogni 4 maglie un aumento e saranno 36 maglie lavorate. Lavoriamo sempre in costa e facciamo ogni 5 maglie un aumento e saranno 42 maglie basse. Lavoriamo sempre in costa e facciamo ogni 6 maglie un aumento e saranno 48 maglie. Ogni 7 maglie facciamo un aumento lavorandole sempre in costa, in tutto saranno 54 maglie. Facciamo un altro giro di 54 maglie sempre lavorate in costa dietro e possiamo staccare il filo marrone. Stacchiamo ora il filo e dobbiamo lavorare lì dove abbiamo lavorato le maglie in costa, dobbiamo andare a fare i semini. Entriamo nella maglia in costa in questo modo, prendiamo il filo marrone. Ora dobbiamo andare a prendere le maglie qui del primo giro che abbiamo lavorato in costa dietro, le prendiamo in questo modo qui e dobbiamo andare a lavorare 3 catenelle, 1 2 e 3 e una maglia bassissima, 3 catenelle e una maglia bassissima per tutto il giro. Quindi prendete sempre la maglia in costa in questo modo e fate tutto il primo giro in questo modo qui, 3 catenelle, una maglia bassissima, 3 catenelle e una maglia bassissima per tutto il giro. Fatto questo, scendiamo nel prossimo giro sempre lavorato in costa e andiamo a fare un giro semplicemente a maglie basse, prendendo sempre le maglie in costa in questo modo. Andiamo a fare un semplice giro a maglie basse, una maglia bassa per ogni maglia bassa del giro sottostante. Ora scendiamo nella parte delle altre maglie lavorate in costa più giù, andiamo a fare una maglia bassissima e andiamo a fare 3 catenelle, 1 2 e 3, andiamo nella prossima maglia e facciamo una maglia bassissima. Ripetiamo questa sequenza di una maglia bassissima, 3 catenelle e una maglia bassissima per tutto il giro. Terminato questo giro andiamo a fare un giro di maglie basse normalmente nel prossimo giro. Proseguiamo così con alternare una volta una maglia bassissima, 3 catenelle e una maglia bassissima, e l'altro giro andiamo a fare una maglia bassa per tutto il giro, così fino a terminare le maglie in costa. Terminati i giri possiamo staccare il filo e questa sarà la parte centrale del girasole. Con il filato giallo entriamo in ogni maglia del giro sottostante e andiamo a fare una maglia bassa e poi facciamo 1 2 3 4 5 6 7 8 e 9. Facciamo un'altra per girare e lavoriamo 9 maglie basse nelle 9 catenelle. Entriamo di nuovo alla base e poi facciamo una maglia bassa e ripetiamo per tutto il giro questa sequenza: 9 catenelle e 9 maglie basse. Terminato il giro ci andiamo ad agganciare nella prima maglia iniziale con una maglia bassissima, poi andiamo a lavorare per questo lato qui dove abbiamo solo la catenella, andiamo a fare 9 maglie basse come abbiamo fatto per questo lato, quindi andiamo a terminare da questa parte con
le 9 maglie basse. Poi giriamo il petalo e dove sono le maglie basse dobbiamo andare a lavorare una maglia bassa, una mezza maglia, 5 maglie alte, una mezza maglia e una maglia bassa. Poi qui tra i petali dobbiamo andare a fare una maglia bassa e ripetiamo la sequenza sempre. Dove abbiamo la catenella andiamo a fare le 9 maglie basse, dove abbiamo già le maglie basse dobbiamo andare a fare una maglia bassa, una mezza maglia, 5 maglie alte, una mezza maglia e una maglia bassa, e ripetiamo così la sequenza per tutto il giro. Terminato il giro andiamo a cominciare quest'altro giro lavorando lì dove abbiamo fatto le maglie basse. Dobbiamo andare a fare la stessa cosa che abbiamo fatto qui. Facciamo una maglia bassa, una mezza maglia, 5 maglie alte, una mezza maglia, una maglia bassa, e da quest'altro lato andiamo a fare maglie bassissime, 9 maglie bassissime, e poi ricominciamo anche dall'altro lato del petalo la stessa cosa che abbiamo fatto qui, in modo da terminare così la foglia del petalo. Dopo aver terminato tutti i petali possiamo staccare col filo giallo. Per realizzare il calice dello stelo del girasole abbiamo un anello magico di 6 maglie. Stringiamo ma non troppo, perché poi andremo ad inserire o il filo di ferro o lo stecchino dello stelo, e andiamo a chiudere con una maglia bassissima. Andiamo a lavorare per altri 2 giri 6 maglie basse su queste che abbiamo appena lavorato. Facciamo una media di ogni maglia e saranno 12 maglie lavorate. Una maglia e una media per tutto il giro e saranno 18 maglie. Ogni 2 maglie e una media saranno 24 maglie. Ogni 3 maglie e una media saranno 30 maglie. Ogni 4 maglie facciamo una media e saranno 36 maglie basse. Ogni 5 maglie facciamo una media e saranno 42 maglie basse. Ogni 6 maglie facciamo una media e saranno 48 maglie basse. Ogni 7 maglie facciamo una media e saranno 54 maglie basse. Terminato questo giro andiamo a fare questa sequenza. Andiamo a fare una maglia bassa, 2 maglie alte lavorate in costa, sempre tutto lavorato in costa, facciamo un picciolino, 1 2 e 3 catenelle, andiamo a chiudere con una maglia bassissima nella prima catenella e facciamo di nuovo 2 maglie alte, 1 e 2, e poi facciamo una maglia bassa. Tutto questo dobbiamo sempre lavorarlo in costa dietro e andiamo a fare tutta questa lavorazione per tutto il giro. Una maglia bassa, 2 maglie alte, un picciolino, 2 maglie alte e una maglia bassa. La foglia del girasole io l'ho fatta in questo modo. Con il filato verde ho lavorato 23 catenelle. Partendo dalla seconda maglia ho lavorato 2 maglie basse nelle prime due, 1 e 2, poi ho lavorato una mezza maglia nella prossima, poi ho fatto 3 maglie alte nelle prossime 3, poi ho lavorato 7 maglie basse nelle prossime 7, poi ho lavorato 4 maglie alte nelle prossime 4, e poi ho lavorato altre 4 maglie alte doppie nelle prossime 4.
poi ho girato il lavoro e ho lavorato allo stesso modo dall'altra parte, iniziando dalle 4 maglie alte doppie, poi ho fatto 4 maglie alte, poi ho fatto 7 maglie basse, poi ho fatto 3 maglie alte e poi ho fatto 2 mezze maglie e una maglia bassa. Quindi ho proseguito la lavorazione anche la base di sotto delle catenelle, ripetendo quello che ho fatto da questo lato. Per quest'altro giro ho lavorato in costa dietro e ho fatto ogni 4 maglie alte un aumento per tutto il giro. Quindi dobbiamo lavorare a maglie alte e dobbiamo lavorare ogni 4 maglie, andiamo a fare l'aumento 1 2 in sostituzione alla prima maglia alta, poi facciamo la seconda maglia alta, la terza e la quarta e poi vado a fare l'aumento. Proseguo così per tutto il giro. Per quest'altro giro lavoriamo 10 maglie alte, poi facciamo 10 mezze maglie e le restanti le lavoriamo a maglie basse al centro. Poi partiamo dalle maglie basse, lo stesso numero che abbiamo fatto di qua, e andiamo poi a lavorare a specchio quello che abbiamo fatto da questo lato. Ora dobbiamo andare a lavorare un giro a maglie basse fino ad arrivare qui alla punta. Alla punta andiamo a fare un picciolino che è formato da 3 catenelle e una maglia bassa e poi proseguiamo le restanti maglie a maglie basse e possiamo poi staccare il filo. Qui al centro ho fatto il mio picciolino così come ho detto e ho lavorato sempre in costa dietro, staccato il filo e questa sarà la foglia. Dopo aver fatto la foglia possiamo andare ad incorporare del filo di ferro oppure questo rivestito in plastica sempre con il filo di ferro all'interno e andiamo a fare una maglia bassa incorporando anche il filo di ferro. Lasciamo il filo un pochino più lungo in modo da poterlo poi agganciare allo stelo. Lo stelo lo potete fare o con lo stesso filato così, oppure potete prendere uno spiedino di questi più doppi e lo andate a rivestire con il filo, semplicemente passando il filo intorno in modo da poterlo rivestire. Potete fare in questo modo: inserite il filo così allo spiedino e andate ad avvolgere fino a riempire tutta la parte. Con un po' di pazienza andate a rivestire tutto lo spiedino passandolo così e andate a girare fino a rivestirlo tutto e poi andate ad inserire questo filo di ferro della foglia al lato dello spiedino, oppure potete utilizzare direttamente anche il filo di ferro, magari andate a prendere uno un pochino più doppio e lo utilizzate come stelo. Ora con ago e filo andiamo a cucire la base del calice al girasole. Allora, prendere il girasole dalla parte di dietro, qui mettiamo la parte davanti sopra e andiamo a cucire. Io vado ad utilizzare questo marrone in modo che non si veda poi dalla parte esterna e prima di chiudere il tutto andiamo ad inserire un po' di ovatta sintetica all'interno del lavoro. Vado in questo modo e vado a cucire la base della corolla alla base dello stelo. Prendo in costa la maglia questa marrone e quella verde e vado a cucire così tutto bene intorno. Prima di chiudere tutto vado ad inserire un po' di ovatta sintetica. Inseriamo bene un po' di ovatta sintetica e proseguiamo la cucitura fino a chiudere tutto. Andiamo a distribuire bene sia i petali, andiamo a sistemarli per bene e poi andremo a sistemare lo stelo all'interno. Questa è la base del girasole. Ora andiamo a prendere il nostro filo che abbiamo rivestito e lo andiamo ad inserire. Se volete che il fiore sia più giù
così piegato lo andate ad incollare in questo modo. Se invece volete che sia dritto, lo andate a incollare dritto, così come più vi piace. Potete metterlo sia di lungo piegandolo in questo modo, così risulterà rivolto verso di voi, oppure rivolto verso l'alto. Per incorporare il filo di ferro alla foglia faccio in questo modo: lascio un pochino di filo di ferro fuori in modo da poterlo poi piegare, e possiamo andare a lavorare o in costa. In questo modo prendiamo sia il filo di ferro che la costa e andiamo a fare una maglia bassa tutto intorno. Il filo di ferro dovete appoggiarlo dalla parte di dietro del lavoro, così andrete a prendere tutte e due le lavorazioni e le lavorate facendo la vostra maglia bassa tutto intorno. Finite tutto il giro e potete staccare il filo. Volendo potete anche andare a rivestire questo filo di ferro con lo stesso filato, in modo che sia un po' più doppio, oppure vedete voi come volete andare a terminare. Dopo aver rivestito il filo di ferro dovete andare a dare un po' la forma alla foglia, la allargate verso la base e stringete un pochettino la base superiore qui e cercate di dare un po' la forma alla foglia. Fatto questo possiamo stringere i due lati del filo di ferro e poi lo andremo a rivestire. Voi potete fare come più vi piace, io vi do queste indicazioni, poi ovviamente vedete voi come volete andare a fare. Fatto in questo modo vado a stringere questa parte qui della base e la vado a rivestire col filo, e poi la vado a sistemare intorno all'altro stelo. Ho inserito il filo di ferro qui lateralmente con la foglia e vado a rivestire questo filo che viene fuori, in modo da coprire tutto sempre con il filato. Potete utilizzare anche la carta rivestita, quella adesiva che si usa per i fiori. E questo è il mio girasole terminato. Ho inserito anche la foglia qui lateralmente, ne potete mettere due come più vi piace. Spero che il tutorial vi sia utile e gradito, ringrazio la persona che mi ha fatto questa richiesta, vi aspetto alla prossima. È davvero molto bello da tenere in casa, è sempre un portafortuna da allegria, ed è bello tenerlo sempre in vista, in modo da darci sempre quella voglia di vita, di sole e di allegria. Vi abbraccio, vi mando un grande bacio e vi aspetto alla prossima, e lavoriamo che ci consoliamo. Ciao ciao, un bacio, alla prossima. Grazie a tutti voi amici di Creiamo Annalisa per il vostro sostegno ed affetto, grazie per ogni commento, condivisione e contributo alla crescita di questo canale. Continuate a seguirmi perché il viaggio continua. Con gratitudine, Creiamo Annalisa. Un bacio e un abbraccio.